L'utilizzo dei droni in agricoltura rivoluzionerà il settore nei prossimi anni. A testimoniarlo il MIT di Boston in una recente ricerca sulle scoperte che maggiormente cambieranno il nostro futuro. Si è parlato anche di questo durante la conferenza organizzata da Condifesa Treviso ed Ente Fiera Santa Lucia di Piave nell'ambito del primo Salone Vita a Conegliano. Già sono interessanti gli utilizzi di azioni mirate localizzate di droni in cui viene rilasciato il fitofarmaco per andare a trattare una singola pianta, oppure nella lotta biologica per rilasciare in zone ben definite le uova per la lotta biologica. Quello che sarà il futuro molto probabilmente sarà per la raccolta di dati che dopo andranno utilizzati dalle macchine come mappe di prescrizione per fare azioni mirate, quindi distribuzione a dose variabile piuttosto che raccolte differenziali. Intanto però occorre fare i conti con i problemi di tutti i giorni, quelli legati alle calamità naturali. E da parte di Condifesa Treviso l'invito costante agli agricoltori di assicurarsi. La gestione dei rischi è stata definita dalla Commissione europea come una priorità della prossima politica agricola comunitaria. Sono stati stanziati 1 miliardo e 600 milioni di euro per poter dare delle coperture assicurative e dei fondi mutualistici agevolati, quindi ridurre il costo a carico delle aziende agricole per fare in modo che possano tutelarsi dai rischi ambientali e non solo. Certo, noi come consorzio, come Condifesa Treviso, come rete dei consorzi di difesa ci stiamo impegnando affinché ci sia una diffusione di questi strumenti, e perché più gente si assicura e più aziende aderiscono ai fondi mutualistici, meno rischi rimangono in capo all'agricoltore e vengono scaricati sulle compagnie assicurative, e avere una disponibilità di contributi comunitari così elevata è un incentivo molto forte per le aziende a non rischiare più con il proprio dotazioni finanziarie, ma a poter scaricare il rischio quindi su terzi. Prosegue il lavoro dell'Ente Fiera di Santa Lucia nella divulgazione di tematiche importanti per il mondo dell'agricoltura. È un importante momento di incontro storico per il mondo dell'agricoltura, è festa, è incontro, è scambio di idee, ma anche e soprattutto sta diventando sempre più un momento di formazione e informazione per il mondo dell'agricoltura. Oggi più che mai sia necessario nel settore dell'agricoltura guardare avanti pensando alla tutela dell'ambiente, di colui che coltiva e che crea poi il prodotto, e anche del consumatore stesso.